buonasera a tutti orchetti sono orcuverde in questo video volevo informarvi che rockstar ha confermato poco fa il prossimo dlc che sarà rilacciato su gta online sul sito rockstar newswire rockstar ha postato questo post gta online il colpo dell'apocalisse in arrivo il 12 dicembre un pezzo grosso della tecnologia un membro dell'intelligence idealista un complottista asociale e un super computer nevrotico sono costretti a stringere un'alleanza improbabile per salvare san andreas dalla distruzione mentre i nemici sconosciuti minacciano di scatenare l'apocalisse tu e la tua squadra criminale dovrete svelare misteri tra le caotiche vie di los santos sul fondo dell'oceano e perfino nelle profondità del monte ciliad in un'epopea online senza precedenti il colpo dell'apocalisse arriverà su gta online il 12 dicembre ovvero questo martedì infine rockstar ha rilasciato il trailer di questo dlc e dal trailer che rockstar ha rilasciato riguardo questo dlc si può intuire che uscirà il jetpack finalmente avremo il jetpack su gta online perciò non manca molto ragazzi martedì 12 dicembre uscirà questo dlc il colpo dell'apocalisse ovviamente per acquistare i contenuti di questo dlc dovete avere un po' di soldi se avete pochi soldi su gta online vi consiglio di sfruttare i money glitch per duplicare qualsiasi auto e qualsiasi veicolo che ho caricato qualche giorno fa nel canale che è ancora funzionante funziona ancora perfettamente lascerò il link di quel video nella descrizione sotto questo video inoltre in descrizione lascerò il link dell'articolo del sito rockstar newswire riguardo questo dlc e il link del trailer del dlc il colpo dell'apocalisse che non vi ho mostrato in questo video onde evitare problemi di copyright dalla rockstar quindi niente ragazzi fatemi sapere la vostra che cosa ne pensate di questo dlc nei commenti sotto questo video spero che questo video vi sia piaciuto mi raccomando lasciate un bel pollice in su un commento iscrivetevi al canale condividete il video e laura cover del turno ci diamo al prossimo video bella